Ciao Pietro, ma come sei arrivato a questa idea? Per caso, praticamente c'era un monitor Samsung da 26 pollici che non funzionava più, cioè si accendeva ma non dava più le immagini, per cui l'ho smontato, per cui questo è il risultato. Si può usare come lampada. Abbiamo tolto tutti gli schermi Del del monitor. televisore, del monitor. Sono dei tubettini Dei micro neon. micro neon. Tubi molto molto freddi. Adesso sovrapponiamo gli schermi. Questa è la stratigrafia del monitor, il primo pannello. Opalino, opalino e diffonde. Rigido. Poi c'è questo qui che è traslucido, Boh, diffonde ancora di più. Non vedo più i tubetti. questo è un semispecchio, Quello lì è una lente. è una lente, Bello, e questo è l'ultimo, e siamo tornati protettivo. all'origine. Salve, provo a fare un'introduzione seria questa volta. Qui vorrei trattare la luce multidirezionale. Io mi sto illuminando da un pannello da 60 per 25. Potrei raddoppiarlo, poi ve lo faccio vedere. Bello morbido, direi. Però dipende anche come lo metti, ecco. Questa è la luce multidirezionale, non è il proiettore, lo spot, che io per certi versi preferisco, ma lo tratteremo in un'altra puntata. Comunque affronteremo anche il paragone tra un TV monitor convertito a lampada fluorescente rispetto alle mie Tota convertite a LED. Tenete conto che adesso sono illuminato da due Tota per totale 20 watt. E niente, una volta cosa facevi? Il minimo mettevi una fotoflu da 500 watt, 20 watt. E io sto girando con una piccola Fuji X20. Mi permette il fuoco manuale, meno male, ma non l'esposizione. Luce diurna, abbastanza, ma oggi è una giornata velata, fredda, ma di relativa poca intensità, diciamo che 300 lux. Mescoliamo questo pannello che dopo tanta fatica sono riuscito a filtrare. In fondo bastava la piena, eccola qua, se si vede, un arancione, l'accendo. La piena di orange me la metto no come riempimento, voglio fare così una persona alla finestra con questo spinge, vediamo quanto rimane della finestra. Lui qua, la peppa. Ecco, ho stretto un po' per vedere se è bilanciata, come dire, l'esterno con questa luce. Forse dovrei abbassarla per essere credibile che è un interno giorno. Sì, anche abbassarla, intendo dire allontanarla perché non è regolabile. Ecco qua, dei light fuori e lampada, il monitor con filtratura Full CTO, orange piena. Non è proprio 5500 ma mi accontento, 4500. Adesso facciamo un interno illuminato e lasciamo freddo l'esterno, cioè ho bilanciato per 3200. Queste lampade in realtà sono 3000 ma fa poca differenza, e però anche loro vanno bene. Proviamo quest'altro disegno. Ho lasciato la macchina a 3200 Kelvin, il bianco, qua ne ho 3000, ma è uguale,
E qua invece ho 4.000 rotti, 4.500 del pannello, del monitor. Esterno dovrebbe essere freddo. Fredda, calda. Inizia a essere un problema che è più potente l'interno che l'esterno e si vedono i riflessi. Quando poi è notte i vetri, le finestre, col fuori il buio è un problema, riflettono. Cerchiamo di forzare l'effetto. Allora, dal momento che questa è sui 3000, scalderò questa, mentre invece poi freddiamo l'altra. Allora ci metto, avevo deciso, una piena di orange. Non sono tanto per le mezze misure io, ecco, più o meno, un tocco di scotch. Qua devo trovare qualcosa di freddo. Sono andato un po', ho spinto un po' perché ho messo questa, che è un blu verde, però vedo che rispetto a questo pannello monitor sembra blu. Sono strani questi fluorescenti. Ieri ho fatto delle altre prove e mi hanno fatto tribolare, perché pensavo che da 18.000, che la sua temperatura colore base, non bastasse la piena di orange, che invece andava bene. Allora ho messo una roba ancora più colorata, un'ambra, ma è venuto un colore pazzesco. Magari ve lo mostro, ho fatto dei provini. Luce mista, dovrebbe essere un contrasto cromatico abbastanza efficace. Ho solo cambiato il bianco alla macchina, ho messo daylight. Adesso questa dovrebbe essere, mi sembrava un po' troppo. Vabbè, devo dirvi che l'ho usata per un film horror, un Inferno Notte, questo tipo di gelatina. Così sono curioso di vedere anch'io. Qua siamo caldissimi, dovrebbe essere proprio arancione, e qua forse si è attenuata, e fuori vedremo. Bene, sono arrivato a una soluzione. Il pannello monitor lì al momento mi sta illuminando con una filtratura vicina al daylight, poi vi allego una fotografia. Ho provato con la piena, era troppo. Ho provato, alla fine ho deciso tre quarti di orange. Questo è il quarto, non è mia abitudine usare robe così leggere, ma 3/4 non potevo fare altrimenti. Ho fatto 3 fogli di un quarto. Ora cosa farne? Abbiamo un bel pannello 60x30 che è perfetto per illuminare soggetti riflettenti, molto lucidi, delle cose in acciaio, in vetro, ovviamente standogli vicino, perché ha una bella superficie e può fare dei bei disegni di luce alternati al nero, perché solo quello, sì, ne puoi mettere 2, o quelle orribili tendine bianche che illumini tutto per i cataloghi del postal market. No, alternare riflessioni bianche e riflessioni nere. Questo è l'uso della luce multidirezionale, come dire, la luce indiretta, uniforme,